riavvolgi il nastro insieme a noi. Vorrei riavvolgere il nastro un po', per chi non sa di quel nostro tempo là. Cosa mi fa pensare? Mi fa pensare ciò che pensava il grande Di Giacomo quando scrisse questa canzone. Se non fai serenata napoletana in un disco che parla della musica napoletana, praticamente è come se ai tempi dello scudetto di Maradona si volesse giocare una partita per vincere lo scudetto senza Maradona. Credo che sia uno dei capisaldi della musica napoletana, un po' come O Sole Mio, grosso modo è la stessa cosa. E le serenate nell'Ottocento andavano molto di moda e Di Giacomo faceva soprattutto quello, metteva le parole, o meglio regalava poesia alla musica del tempo, che poi diventavano queste canzoni. Poi a un certo punto mi è arrivata questa base alla chitarra, solo chitarra, fatta dal maestro Ruiu. Sembra di sentire il vecchio Roberto Murolo che suonava le sue melodie napoletane. E come si fa a non cantarla? È una vera storia, perché prima le canzoni nascevano da vere storie, non come adesso in 4 e 48, 4 cicere e una braciola e spaga tutto. Questa canzone è del 1896 e non a caso io ho voluto interpellare un grande della napoletanità, che è Raffaele De Rosa, lo vedrete tra un po', e lui è la maschera eccezionale di Pulcinella, in questi movimenti lenti, sinuosi, armonici, che ti riportano nell'ambiente della canzone. Mi è piaciuto tantissimo, vorrei poter fare un film con questa cosa. È attuale, è un dispetto, è una cosa che succede tuttora, cioè praticamente poi era già impensabile che una ragazza lasciasse un ragazzo, invece questa non solo lo lascia, ma si mette con un altro e quest'altro la tradisce, soltanto che lei non lo sa, e allora lei lo aspetta dietro i vetri e c'è sotto, invece c'è l'ex ragazzo innamorato di lei che la guarda. Io ti dico che quest'altro stasera non viene perché sta con un'altra. No, prima erano proprio storie veramente accadute. Dimmi a chi aspetta assettata sola dreta stellastra, dimmi a chi aspetti seduta dietro le finestre, le lastre. Io vedo da giù un'ombra stampata in faccia al muro, e quell'ombra sei tu. E la notte è fresca e una luna d'argento sale in cielo e diventa più chiara, e ogni tanto si sente passare il fiato del vento. In tutta questa situazione ci sono io che guardo te. Che notte, ma perché non ti affacci? Che notte, con questa notte bellissima, perché non ti affacci? Perché me ne cacci senza nemmeno parlare? Caterina, mi hai lasciato, ma è all'improvviso, tutto insieme. Anche il dialetto del tempo era bellissimo. Era un'aria straordinaria di un qualcosa che era già straordinario di suo. Quello è meraviglioso, il dialetto è tutto insieme, te scivo tanata, ti sei scelto un altro. È fernuto, tutto insieme, st'amore è fernuto. All'improvviso, tutto insieme, mi hai inchiantato, proprio mi hai piantato lì, mi hai lasciato incollato al pavimento. Inchiantato è bellissimo. E all'improvviso è finito il nostro amore, hai scelto un altro che stai aspettando stasera, ma stasera quest'altro non viene e non verrà mai più, perché tu sei stata tradita, tu sei stata piantata. Pure tu, come me. Il dialetto dell'epoca era qualcosa di favoloso. Catarì, tu contenta? Non si. Dimma chi aspetta assettata, sola dreta stillastra, faccio mure rimpietta stampata,
penombra e che stombra si tu. Fresche a notte la luna d'argento, sai in cielo più chiara diventa. E nuciato ogni tanto dovente, mezza staria si sente passare. Ma perché me ne caccia, cadari senza manche parla. Ma c'è stato destino e io c'è credo e c'è spero. Tutto insieme st'amore fornuta, tutto insieme te sciva danata, me chiantate me dite con noi, ma chi stata che tu muovo bene. Stai pensando e sciatata la spietta, ma chi stata stasera non vena, e mai chiuto di chi va narra. Tenta non si sì.